Salve, sono Gennaro Delprete e partecipo alla campagna Io leggo a casa per Montesarchio responsabile Vi leggerò la poesia tratta dal mio libro Il cuore a una sola voce Ralluntana Comito e bello Ralluntana da oggi guardate Piano piano Mentre con una mano Taccogiamo i capi di curvino Lentamente Come una sinfonia E mi senti alla faccia di odio Che l'occhio gioiello Mi pareva nel lampare dei pescatori o mezzo mare E il cattore rosa che si senteva rindo all'aria Che pure la uccella Si scendono Credono A primavera Era tutta una festa Rintocano mica Tambura Chitarra E mandolina Con quella l'arri Te sono tu Ma faccio lì Grazie a tutti A presto Grazie a tutti Grazie a tutti.